Quello di oggi non sarà un video come gli altri. Oggi infatti vorrei fare più una chiacchierata e vorrei tentare di fare il punto della situazione relativamente al mondo della sicurezza, perché dal mio personale punto di vista stiamo perdendo di vista l'obiettivo o, se vogliamo essere pessimisti, l'abbiamo già perso. Ciao, sono Davide Marcomini, nella vita mi occupo di sistemi di sicurezza, sono anche l'ideatore, fondatore del portale Top Security Advisor e autore del libro Mai dire antifurto. Nel canale aiuto l'utilizzatore a districarsi nel mondo dei sistemi di sicurezza. Come dicevo poco fa, oggi vorrei fare una chiacchierata, vorrei provare a esporre la mia personale visione del mondo della sicurezza, di dove stiamo andando, di dove siamo arrivati negli ultimi 30 anni a questa parte, lasciando perdere il marketing o le vendite o gli interessi economici di chi che sia. Vorrei provare a fare una chiacchierata schietta e onesta. Prima di continuare però, se vuoi sostenere questo canale, se vuoi sostenermi in questo lavoro di divulgazione, ti invito a iscriverti al canale e spuntare la campanella. A te non costa nulla, ma per me significa molto. Possiamo dire che parliamo di sistemi di allarme intrusione, anche comunemente chiamati antifurto, anche se non è il termine più idoneo, non è il termine più corretto, ma possiamo dire che parliamo di sistemi di sicurezza da 50 anni. Io però credo sia corretto pensare che la diffusione a certi livelli, quindi la produzione industriale e la vendita diffusa di questi prodotti, di questi dispositivi, sia avvenuta circa dagli anni 90, quindi potremmo parlare di una trentina d'anni, dai, arrotondiamo a 30 anni. Io credo di averla vissuta quasi tutta l'evoluzione dei sistemi di allarme, dall'avvento delle centrali a microprocessore. Prima erano elettronica analogica, ricordo le centrali con una zona ritardata, poi il microprocessore ha cambiato le carte in tavola, la centrale è diventata sempre più un organo programmabile che aveva necessità dell'intervento umano perché potesse svolgere determinate funzioni. Qui c'era veramente da iniziare a pensare che bisognava studiare il prodotto. Vuoi perché erano le prime, vuoi perché non eravamo abituati ad avere a che fare con apparecchiature di questo tipo, e mi ricordo le notti passate a studiare i prodotti proprio dal punto di vista meramente della configurazione, della programmazione, che non avveniva come avviene adesso tramite un PC portatile o un'app con i quali possiamo configurare la centrale, configurare tutti i nostri dispositivi in campo, e quindi vedi, hai una chiara evidenza a monitor di quello che stai facendo. No, una volta non era così. Io ricordo le prime centrali a microprocessore sulle quali ho messo le mani. Avevamo una tastiera con un display LCD tramite la quale configuravi i vari parametri. Tutti questi parametri venivano scritti su una chiavetta che poi usavi per scrivere
per trasferire tutti quei dati alla centrale. Di lì è stata una continua evoluzione, c'è stata una continua ricerca e sviluppo da parte dei produttori, ma con le centrali si sono evolute anche le tecnologie, quindi abbiamo iniziato ad avere tecnologie sempre più performanti, rivelatori con sempre una quantità inferiore di falsi allarmi, perché prima c'era veramente da divertirsi, c'era veramente da fare le notti in bianco perché suonavano gli allarmi dai clienti che ti chiamavano, che non riuscivano a fermarli, e questo era dato ovviamente molto dall'inesperienza, ma molto da prodotti che non erano assolutamente pronti per il mercato come lo sono quelli odierni. Oggi prendi una centrale, la accendi e quella teoricamente va per i prossimi 20 anni senza alcuni problemi. Poi qui apro e chiudo una parentesi rapidissima: non è vero che non ci devi mettere più le mani, come dice qualcuno anche qui su YouTube, ma devi fare manutenzione, quindi la centrale, dicono, puoi metterla dove vuoi, tanto non ci metti più le mani. Ecco, è una balla stratosferica, perché la centrale va aperta per far manutenzione. Far manutenzione non vuol dire solo cambiare la batteria, ma verificare i consumi, le tensioni, l'alimentatore o trasformatore che sia, eventuali aggiornamenti del firmware. Ecco, insomma, tutte queste cose che vanno fatte periodicamente dal tecnico. Prendere una centrale, nasconderla là sopra perché non disturba nessuno, tanto non ci metti più le mani, non è assolutamente vero. Ai noi non è così che funziona, insomma. Ecco, dicevo, le tecnologie si sono evolute, abbiamo iniziato a parlare di sicurezza delle tecnologie, perché ci si è resi conto che mano a mano che si evolveva il settore degli allarmi, si evolveva con esso anche la capacità del potenziale intruso, quindi del ladro, di eludere alcune delle tecnologie utilizzate. Mi ricordo quando non c'erano le finestre con il vetrocamera, qualcuno metteva il contatto magnetico, il ladro entrava rompendo il vetro senza aprire la finestra. Non c'erano, magari perché non si erano messi i volumetrici interni, quindi c'è stata un'evoluzione nel tempo per cui il settore, gli operatori di settore hanno imparato a fare sicurezza, hanno imparato ad utilizzarle quelle tecnologie, perché come dico sempre, non è appiccicare 4 scatole che si fanno gli impianti di allarme. L'impianto di allarme va costruito a seconda della necessità di sicurezza di cui ha bisogno quell'edificio, quel cliente, quell'abitazione. Ad un certo punto io pensai, ora l'elettronica ha raggiunto una discreta, una buona affidabilità, di qui in poi potremmo iniziare a concentrarci sulla sicurezza dell'impianto, quindi utilizzando tecnologie sempre più sicure. Ed è qui che secondo me si è rotto il meccanismo. Perché dico che si è rotto il meccanismo? Perché con l'evoluzione dei sistemi
elettronici, con l'evoluzione dell'industria della sicurezza, si sono introdotti sempre più sistemi facili. Facili non significa non sicuri, non è questo ciò che intendo dire. Intendo dire che la facilità, la semplicità di utilizzo, di installazione, di messa in funzione di determinati sistemi ha portato persone che non hanno il know-how della sicurezza ad installare questi sistemi, perché tanto è diventato facile. È diventato facile, ma se non conosco le tecnologie di cui necessito per fare quel tipo di sicurezza, è inutile che io mi ci metta. Se io vado dal mio cliente e prevedo che per quel tipo di installazione servano delle barriere a microonda e dopo di me arriva un altro che dice ah no, ma facciamo tutto con degli infrarossi passivi, senza dire al cliente che l'infrarosso passivo è più eludibile della microonda, ma facendogli vedere solo il prezzo, quello il lavoro lo fa lui. Il lavoro lo fa lui perché l'infrarosso passivo costa metà della mia microonda, un terzo della mia microonda, e magari è wireless, il mio era cablato, quindi avrei dovuto anche lavorare per stendere i cavi eccetera. È chiaro che il lavoro lo fa lui, e quindi siamo arrivati a veder realizzati impianti sempre meno sicuri, nonostante l'evoluzione tecnologica di cui parlavo prima, per cui abbiamo tecnologie molto sicure. Cioè, oggi come oggi possiamo dire serenamente di avere tecnologie di rivelazione molto sicure. Parliamo di microonda, parliamo di laser, parliamo di infrarossi attivi, attenzione, non passivi. Possiamo parlare di sensoristica piezodinamica che rileva il peso del corpo sul marciapiede, sull'asfalto, vibrazioni attraverso le pareti. E invece abbiamo fatto un passo indietro di almeno 30 anni e siamo tornati a fare impianti con gli infrarossi passivi, ma sono smart. Questi sistemi che ci danno la possibilità di montare l'impiantino in 2 ore, perché c'è gente che gira con l'impiantino in auto, attacca la spina, già tutto configurato, ti fa l'impianto in 2 ore, arrivederci e grazie. E quello però non è un sistema di sicurezza, non è un impianto di allarme intrusione secondo quello che dovrebbe essere lo stato dell'arte. Oggi come oggi molte delle tecnologie che vengono installate sono obsolete, sono eludibili, con una semplicità, con una facilità disarmante, impressionante, che a me fa paura. Fa paura perché, come dicevo prima, le tecnologie le abbiamo per realizzare sistemi di sicurezza sicuri, scusa il gioco di parole, ma se tutti vogliono fare impianti d'allarme e tutti vogliono fare l'impianto di allarme perché tanto so che quello costa poco, perché quello mi posso permettere, perché come dicono molti, poco sarà meglio di niente. No, è vero fino a un certo punto, perché nell'evoluzione che io immaginavo c'erano impianti più sicuri,
Quindi avremmo dovuto lavorare sempre di più per la sicurezza, per raggiungere quell'obiettivo. Ecco l'obiettivo di cui parlavo all'inizio. L'obiettivo era di raggiungere sempre il maggior livello di sicurezza. E invece stiamo lavorando per fare impianti sempre meno sicuri dal mio punto di vista, perché, come ho già detto, l'evoluzione l'hanno avuta i dispositivi, l'hanno avuta le apparecchiature, ma l'hanno avuta anche i ladri. Quindi chi si introduce nelle nostre case, nei nostri negozi, nelle nostre attività, sa come fare per eludere un buon 50% di quelle tecnologie che noi stiamo installando. Ma perché siamo arrivati a questo punto? Secondo me siamo arrivati a questo punto semplicemente perché negli anni non si è fatto nulla per trasferire i concetti di cui parlavo prima, ovvero se io per primo vado a casa del cliente che vuole fare presto, spendere poco e vuole tutto subito e lo accontento, è chiaro che poi chi invece vuole fare le cose fatte a modino, vuole progettare l'impianto, fare l'analisi del rischio, seguire le normative tecniche applicabili, rilasciare la DICO e fare le cose come andrebbero fatte, passa per il pazzo della situazione, quando non è assolutamente così. Oggi le multinazionali usano il biadesivo, non rilasciano la dichiarazione di conformità perché non è un impianto, i dispositivi non sono nemmeno posati in modo fisso, quindi non c'è obbligo di dichiarazione di conformità. La centrale viene collegata con la spina alla prima presa di casa. Ricordiamo, per chi non lo sapesse, che la CEI 793 prevede che la centrale sia collegata ad una linea a cui fa capo un interruttore dedicato nel quadro elettrico generale. Quindi non posso, tecnicamente non potrei andare a collegare una centrale con la spina. Quello non è un collegamento a norma per un impianto di allarme intrusione. Per questi impianti non può nemmeno essere rilasciata la dichiarazione di conformità, non può. Uno che fa una roba del genere, la dichiarazione di conformità non la può rilasciare, non è che non la rilascia perché non ne ha voglia, non la rilascia perché non la può rilasciare. Apriamo un altro capitolo che, sempre relativamente alle norme, invece è il grado di sicurezza dei prodotti. Da una parte non arriva all'utenza questa informazione, dall'altra viene usata come arma di marketing, perché ti fanno vedere che il prodotto è di grado, dico ad esempio 2 secondo EN 50131, di conseguenza ti raccontano che quell'impianto sarà di grado 2, ma non è così che funziona. Innanzitutto le apparecchiature rispondono alle EN 50131, gli impianti, almeno in Italia, rispondono alle CEI 793, quindi io devo usare apparecchiature, di questo abbiamo parlato in altri video, io devo usare apparecchiature che rispondono alle EN 50131, ma devo fare l'impianto secondo CEI 793, e da qui, a seconda delle apparecchiature utilizzate, delle protezioni che avrò messo in campo e anche dalla quantità e tutta una serie di altri parametri, scaturirà
il livello di prestazione di quell'impianto. Non posso farti vedere la scatola del prodotto, c'è scritto grado 2, il tuo impianto sarà grado 2. Non è così che funziona, ma qui dal mio punto di vista è un po' colpa nostra intesa come comparto. Non c'è stato, non è stata fatta quell'opera di divulgazione da parte degli installatori, delle associazioni di categoria, nemmeno da parte dei produttori forse, ma ai produttori non ne posso fare una colpa perché loro vendono e la loro mission è quella di vendere, producono e vendono, al pari di una casa automobilistica, quindi non gli importa chi guiderà quell'auto o come la guiderà, gli importa di venderla quell'auto. Ecco, lo stesso potremmo dire nel mondo dei sistemi di allarme, perché è il cliente che dovrebbe preoccuparsi di come funziona quell'impianto di allarme, di quanto è sicuro quell'impianto di allarme per poter stabilire che cosa è idoneo o non è idoneo per le proprie esigenze. Ma mi rendo conto che questa è una battaglia che abbiamo già perso da molti anni, è una battaglia, come si suol dire, contro i mulini a vento e di cui, ahimè, possiamo solo raccontarla in un video come ho fatto oggi. Bene, anche per oggi mi fermo qui. Prima di salutarci però lasciami dire che i sistemi di allarme intrusione possono essere realizzati in diversi modi, solo alcuni di questi sono utili. Spero di averti dato uno spunto utile sul quale riflettere. Ringrazio tutti coloro che si sono iscritti al canale, se non l'hai ancora fatto iscriviti, spunta la campanella per non perderti gli aggiornamenti che andrò a pubblicare in futuro. Noi ci vediamo come sempre nei prossimi video. Ciao!